I richiami e lotte, i richiami nella notte corrono negli arbusti disseccati, gli alberi emersi come relitti dalle sponde di civiltà antiche, di mora del silenzio e formiche rosse accorgono il sole all'alba. La casa nel mattino ha occhi ancora chiusi per sentire il suono sottile della trasparenza, ho chiuso gli occhi anch'io e tutte le conchiglie addormentate nella sabbia erano diamanti nei sogni di qualcuno. Un albero strangolatore impiega più di vent'anni a prendere il posto dell'albero originario, nella foresta sacra si possono sentire le voci dei morti e si può sentire il respiro degli alberi, era verde anche il cielo e ogni altro lato da cui si proveniva, nelle stazioni di sosta si offrono benvenuti per pochi spiccioli, altrimenti servono le ali per andarsene da qui servono le ali. La regola è non prendere niente, non lasciare niente. Abbiamo sentito l'abbraccio dei secoli sussurrarci all'orecchio tutti i suoni del silenzio. Poi il giorno scompariva dietro l'oceano e veniva a prenderci la notte e la notte portava fuochi e portava carezze, veniva la notte a prenderci e la notte portava la pace e portava altre luci. Grazie